Tiger Woods è tornato. Dopo cinque anni difficili il campione californiano conquista per la terza volta il Tour Championship. Sul Green del East Lake Woods ha festeggiato la sua ottantesima vittoria che si aggiunge alla sua straordinaria collezione di trofei. Un successo liberatorio che arriva dopo un lungo periodo di digiuno, scandali e operazioni. Stavo avendo un momento difficile, stavo quasi per piangere all'ultima buca. Mi sono detto, ehi posso farcela. Mancano pochi colpi. Una volta che ho mandato la palla nel Green ho dato a Joy un 5 perché era fatta. Grande l'entusiasmo del pubblico di Atlanta, protagonista di una festosa invasione di campo.